Oggi ne abbiamo approfittato di questa splendida giornata, per fortuna c'è il sole. In macchina abbiamo raggiunto Lamon per poi seguire le indicazioni per San Donato e venite con noi perché siamo diretti alla cascata del Salton. Più o meno all'altezza di quella casa che si vede abbiamo lasciato la macchina, non ci sono dei propri parcheggi ma degli spiazzi appunto dove poterla lasciare. Abbiamo trovato poco dopo delle indicazioni, un cartellino piccolo piccolo e adesso stiamo scendendo per questa stradina asfaltata. Adesso invece stiamo scendendo, diciamo, più ripidamente, e il brutto di questo è che dopo al ritorno sarà tutta salita. Comunque in lontananza si sente già lo scrosciare dell'acqua. Trovano le indicazioni per la grotta dell'acqua nera e qua sotto con scritto Salton e si procede da questa parte. Dopo circa 2,3 km si arriva a questa prima passerella, perché oltre a questa ce ne saranno altre due ed è in discesa. Mi raccomando, seguite bene queste indicazioni, massimo 4 persone, distanza di 2 metri e tenersi al corrimano perché oscilla parecchio. Come vedete il sentiero, lungo il sentiero c'è questo corrimano che è più d'aiuto perché è tutto molto scivoloso.
Dopo aver superato anche la terza passerella si trovano queste indicazioni dove a destra si potrebbe andare a vedere la grotta dell'Acqua Nera, ma magari la lasciamo per dopo, e continuiamo a sinistra verso la cascata del Saltone. Che spettacolo! Dopo aver visto quei meravigliosi 30 metri di salto di cascata, siamo ritornati indietro, ovviamente ripercorrendo lo stesso sentiero fino a questo bivio. Adesso invece andiamo verso sinistra per andare a vedere la grotta dell'Acqua Nera. La cascata e anche la grotta, adesso stiamo tornando indietro ripercorrendo lo stesso sentiero di andata, anzi abbiamo già passato anche una passerella e siamo alla ricerca di un posto per fermarci a mangiare. Vi ricordate quando eravamo passati, vi avevo detto queste sono le ultime case, finisce la strada, poi inizia il sentiero. Ecco, siamo tornati fino a lì e abbiamo mangiato il nostro pranzo al sacco. Purtroppo non ho potuto fare molti video perché c'era veramente un sacco di gente, quindi adesso noi abbiamo ripreso il cammino e stiamo per tornare alla macchina. Noi siamo tornati alla macchina, anche oggi è stato un bellissimo percorso. Volevo dirvi, a parte i dati, poi la lunghezza, il dislivello, soffermarmi un attimo, se avete visto, magari l'ho ripreso con la telecamera, c'era il cartello che era un sentiero per escursionisti esperti. Forse perché diciamo il tratto è molto ripido, il sentiero è molto stretto e può essere molto scivoloso, però si è aiutati sempre dal corrimano per potersi tenere, e in più è meglio non soffrire di vertigini. Altre difficoltà non ce ne sono, quindi per andare e tornare sono 6 km e 7 con un dislivello di 400 metri. Come al solito, se vi è piaciuto questo video un bel like, ricordatevi di iscrivervi al nostro canale e di attivare la campanella, così sarete sempre avvisati quando esce un nuovo video. E anche per questa volta è tutto e ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti!